in maniera, diciamo, meravigliosa con la musica, nasce una canzone, nascono più canzoni. Veramente quest'ultima poesia di Valmonte mi ha veramente toccato, perché ha avuto l'onore e la gioia di conoscerlo. Abbiamo fatto tante volte, parlato, mi diceva: "Donà, quando scrivi musica, ti da famiglia 4-5 bicchieri, altrimenti sia i versi che la musica non possono venire così spontaneamente." Mi diceva: "Valmonte, ma io non tanto bevo." C'è da provare a scrivere le poesie quando ti fai qualche bicchiere. Piccola parentesi, sì, per ricordarlo, siamo qui dopo 20 anni. Pensate che il coro di Cedera è stato formato nel 1997, e proprio grazie all'amico Franco, che ebbe con altri amici un'idea, diciamo, musicale. All'inizio volevamo costituire una band, ma poi vedemmo che la cosa era altresì un po' difficile e formammo un coro, il coro di Villa Cedera. Abbiamo fatto tappe veramente importanti con 6-7 anni di attività. Siamo stati a Sanremo, abbiamo girato tanti luoghi dell'Abruzzo, una trasferta anche in Ungheria, a Budapest, al Festival Internazionale della Razzene, e ci siamo divertiti veramente nel campo. In questa sala consigliare facevamo le prove il lunedì, quindi per anni e anni ci siamo qui ritrovati, e oggi ci ritorniamo a cantare con, diciamo, una parte del coro, metà coro. 4 ci hanno purtroppo abbandonato, stanno cantando nel coro degli angeli, 4 coristi che erano con noi, ma la vita va avanti. Cominceremo, vi faremo ascoltare dei 4 brani da Abruzzo Me di Donofrio Martinicchio, che è un inno all'Abruzzo, decanta tutte le bellezze della nostra terra d'Abruzzo, dal mare, i monti. Qui vedete la vostra destra ammirare tutte le nostre montagne, qui abbiamo le nostre piccole Dolomiti, le scalate, che sono dei merletti paragonabili, insomma, delle vette, dai pizzi che possiamo notare alle pale di San Martino. Poi l'altopiano del Voltigno, che è veramente un altopiano bellissimo, io la chiamo la mia montagna, ha un livello medio di 1400 metri, e d'inverno veramente passeggiarci o sui prati o con la neve è una cosa meravigliosa. E posso dire, Domenico, un grande esperto di sci da fondo, io ho questa passione anche da piccolino, è una delle piste più belle che abbia mai fatto. Le ho girate tutte in Trentino, Valle d'Aosta, Lombardia, ma quando si comincia il giro del Voltigno veramente è qualcosa di veramente straordinario. Unico, esatto. C'è il bosco, c'è la pianura, c'è tutto. Insomma, si può veramente immaginare questa grande distesa di neve. E lì ho creato anche moltissime canzoni sciando in questa pianura e pensando alla musica e alle parole. Cominciamo col canto Abruzzo Me. Oh,
anche con me. So fatele di grande bella a me, non so potute altro la sto a me, ma verrei più allegre senza farne. Tutte la vita e tutte l'altra cose, la gente più cortese e genuine, luce le vecchie azzurre luminose, più mare più lucente più turchine. A Bruxelles, dalla Maiette fino alla Marine, si proprio in un giardino e lo c'è fine, ma per me che nessuno è mai ascoltato.